Il cartello lo scrive chiaramente, la sbarra è alzata, il casello di Breganze è aperto, per ora senza il pagamento di pedaggio. Dovrebbe diventare operativo a tutti gli effetti entro la fine del mese di maggio, quando sarà anche aperto il collegamento da Malo a Breganze. Lavori ripartiti sulla superstrada pedemontana veneta. Il 3 giugno 2019, poco meno di un anno fa, in un mondo diverso, l'apertura del primo tratto. Adesso, in piena emergenza, il secondo casello, quello di Breganze, è pronto. La sbarra è alzata, per ora non si paga, come conferma il nostro passaggio. Il cantiere procede, gli operai lavorano tutti i giorni e se tutto va avanti senza intoppi, a fine maggio il casello diventerà operativo a tutti gli effetti e entro la fine dell'anno dovrebbe essere completato in modo definitivo il tratto tra Malo e Bassano del Grappa. Montecchio Maggiore Spresiano, questo è il collegamento finale di quest'opera, strada veloce tra le province di Vicenza e Treviso, 94,5 km che l'economia dell'intera regione, ansiosa di lasciarsi alle spalle l'emergenza coronavirus e poter ripartire, certo in totale sicurezza, aspetta da anni. Un'apertura strategica quella del casello di Breganze, che garantirà il collegamento con la Valdastico prima che il cantiere entri in trincea e permetterà un ulteriore snellimento del traffico sulla viabilità ordinaria.